Mamma, qui vengo io, qui c'è mia figlia, che è quella signora lì, e c'è Bianca. Allora, quando è nata Bianca, io ho visto in lei tutta la discendenza femminile, la Bianca. Tutte le donne che venivano prima di lei, ognuna delle quali gli ha regalato qualcosa. Piccola mia, che vieni da lontano portando i doni di tutte le donne, quali dei semi in te matureranno? È l'allegra saggezza di tua madre bambina? Forse la leggeressa di tua nonna? O la forza morale di mia madre? La bellezza di Rosa? O l'energia capabile di Michela? La fettosa acquaglienza di mia nonna? O la sederità della prisavola che avevi nel tuo sguardo di neonata? Quali dei semi si faranno germogli e poi rami frondosi? E quali resteranno in fondo al cuore per rivelarci un giorno, chissà quando? Lasciati germogliare questi semi. Lasciati accompagnare dai tuoi angeli, sempre custodi ai tuoi piccoli passi. E questa è l'ora.